Nome? Mirko. Ornella. Nazionalità? Italiano. Peluviana. Che lingua insegni? Portoghese. Spagnolo? Mirko, uno stereotipo sullo spagnolo. Spagnolo si dice essere come il diretto velito però aggiungendo le S alla fine. Ornella, uno stereotipo sul portoghese. Tutti parlano cantando. E' più musicale il portoghese o lo spagnolo? Portoghese se è brasiliano, se è europeo o no. Portoghese. Ma se parlo dialetto vaneto, spagnolo e portoghese, me capisci? Non credo. No. Cantate un motivetto in spagnolo sul ritmo di samba brasiliana. Allora, spagnolo e portoghese, sono uguali? No, non sono uguali. No, para no. Traduci. Buona estate, buone vacanze a tutti gli amici e amiche di Babilon. Buon verano e buone ferie a tutti gli amici e amiche di Babilon. Buona vacazione e buon verano a tutti gli amici e amiche di Babilon. Salutatevi nella lingua dell'altro. Hola! A te nuovo!